Siete due sei otto nove, ti ricordi? Sì, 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 certo. Quello te lo mangi tu, eh? Guarda che io cucino bene. Ehi, negro, porche' non vieni un po' con noi, eh, tesoro? Perez, lo sai che ce ne stiamo per conto nostro, sei pregato di non rompermi i coglioni. Ah, sì? E senti, lascialo stare. Attento come ti muovi. Lascialo stare, te lo consiglio. E tu che cosa hai fatto? Sei morto, estruzzo! Hija di puta, sei morto! Sei un uomo morto! Pone su le mani, estoy calmo. Con te ci parlo piu' tardi. Hawkins. Hawkins. Al solito, è sempre colpa di voi negri. Tu qui non durerai molto. È una minaccia. No. È una promessa. Non è successo niente. Finite di cionare! No. No. Non è successo niente. No. No.